Ah, mi occorre altro etere, riesco ancora a sentire il movimento della limetta Purtroppo è terminato signore, ne prendo dell'altro Lascia la salvietta Mi scusi signor Burns Ghiottolino, omino di pasta frolla glutinoso C'è una cosa che da anni ho sempre voluto farti Signor Burns, mi domando se le piacerebbe sponsorizzare la mia squadra di bowling con 500 dollari Ma senza meno, Ghiottolino, debbo il mio robusto fisico alle tue confezioni di bianca pasta appiccicaticcia Ehi amici, se volete chiedere un favore a Burns, è questo il momento Si sta rincredinendo o sta crepando, non lo so Mi scusi, vorrei chiederle 17 dollari per rimettere le setole alla mia scopa Ma guarda, uno di quei deliziosi puffi della tv Vado a prenderti la tua puffina Oh no, le mie cervella